Viva Santa Lucia! Ancora! Ancora! Finalmente qui, Piazza Pampoam! Viva Santa Lucia! Forza! Una città che è legata alla sua tradizione attraverso Santa Lucia, che vive una fede che si esprime attraverso una giovane donna che ha saputo resistere a un pensiero dominante come era quello rappresentato nella cultura che le proponeva una strada differente da quella che lei riteneva in coscienza di seguire. Mi sembra un'attualità grande di testimonianza cristiana affidata a una giovane, declinata al femminile. E credo che Lucia diventi una sintesi importante per la nostra società, che ha bisogno delle donne, che ha bisogno dei giovani e ha bisogno anche dei riferimenti che vadano oltre il pensiero comune dominante. Santa Lucia appartiene alla Chiesa Universale perché è una santa. Storicamente i veneziani l'hanno portata Venezia in un frangente storico. Noi dobbiamo ritenere che c'è uno scambio costante tra le Chiese e quindi essendoci questo scambio c'è la disponibilità e la gioia di poter comunicare comunicare tra Venezia e Siracusa con la Santa, poi la storia ai suoi tempi, ai suoi momenti, ai suoi ritmi e io penso che la condivisione di Santa Lucia sia una grande ricchezza per il momento presente. Il futuro lo lasciamo nelle mani di Dio. Grazie a tutti i sentimenti di tutti voi nel dire con tutto il cuore bentornata Santa Lucia. Santa Lucia oggi è qui con noi con le reliquie del suo corpo ma lei è sempre stata in mezzo a noi con la sua santità, con la sua protezione, con il suo spirito, proprio perché già vivente in Cristo nella piena comunione con Dio, ella intercede per noi suoi fratelli e sorelle che la infechiamo come nostra patrona e protettrice. La martire siracusana ci chiede di aprirci, di essere accoglienti, di essere fratelli e sorelle di stranieri, bambini, anziani, poveri, giovani, donne e uomini. Ci chiede di non delegare ma di intervenire direttamente e responsabilmente e non si dà un solo fine, l'amore. Si può essere laici o credenti, l'esempio altissimo di Luguncia coinvolge tutti, dovremmo ricordarcene noi siracusani e tentare, almeno tentare, di esserne degni. Viva Santa Lucia!